Siamo con Silvia Contenti, campionessa assoluta di Don't Forget The Lyrics e oggi la sfidiamo sui testi degli Oblivion! Sul ramo del lago di Como che inizia quel tomo che è di fracassa! Ho fatto un voto di cascita permanente Però... Però è tardi Io non mi sembra Perpetua son disperato ragazza fa che mi sdrai che c'ho un attimo da ritmi Brava! Super! Tra gli arcivescovi di Roma rappresento il top E' già un bel peps Oddio però mi sono sgarrata in mezzo Sono la monaca Ma non son suora perché Mi piace fare l'amore Come nessuno lo fa Nella canonica Yeah! Ma sta volta la festa è finita Anche un caro pinta Anche il carro pinta Anche il caro pinta Prossimo Nervo! Non vuono!